Vediamo velocissimo dall'interno Great Singing che tenta di scendere alla corda, ma anche Ambro Eldorado è partito in modo veramente veemente. Poi vediamo cercare uno spazio in corda al sole, se così si può dire, anche Enguerrigliero. Preme Ambro Eldorado su Great Singing, poi Marcello Mazzarini desiste e cerca posto nella scia della cavalla di Olle Gup. Dunque 13 secondi netti per i primi 200 metri, frazione estremamente veloce. Great Singing conduce ora a ritmo più blando nei confronti di Ambro Eldorado. Poi c'è l'avanzata in terza ruota da parte del francese Potin d'Amour. Al suo interno vediamo Enguerrigliero, un indigeno molto varoso. Intanto 44 secondi per i primi 600 metri. Conduce sempre Great Singing con all'esterno Potin d'Amour. È il duello più atteso. In terza posizione Ambro Eldorado con vicino Enguerrigliero. 59 per il primo mezzo miglio. Vedete Olle Gup ancora tranquillo in sediolo alla sua americana di proprietà svedese. Al suo esterno è Potin d'Amour. Il ritmo è ora incandescente, 14 per il primo chilometro. In terza posizione segue sempre Ambro Eldorado con vicino Enguerrigliero, poi esotico Prad. Quindi vediamo anche Mac the Knife che ora si affaccia in terza corsia. Siamo a metà dell'ultima piegata. Ancora prepotente l'azione di Potin d'Amour che incalza la battistrada Great Singing. È della partita anche Mac the Knife, quindi 3 stranieri al comando di questa finale con Ambro Eldorado per corsie interne. Vediamo Great Singing che ha un vantaggio direi incolmabile nei confronti del gruppo, e questa splendida femmina dimostra di aver trovato la condizione migliore. Va a vincere Great Singing. Al secondo posto vediamo Potin d'Amour che precede in terza posizione Mac the